e non mette forza forza attuagliamo con un grande applauso a Coriabaldo quella tromba aspetta il silvio e tu li hai tutti insieme il silvio e tu hai visto questa gara è un ciclista il silvio di San Piero allora forza grazie ciao caro ci vediamo provate ci sta grazie Paolo forza siamo tutti applauso per il silvio di San Piero e adesso tanti auguri a te tanti auguri a voi tanti auguri felici buon Natale a voi senza mani grazie grazie grazie